Temo di perdere la meraviglia dei tuoi occhi di stato e la cadenza che di notte mi posa sulla guance, la rosa solitaria del respiro. Temo di essere lungo questa riva un tronco spoglio e quel che più mi angoscia è non avere fiori, polpa o argilla per il verme di questa sofferenza. Se sei tu il mio tesoro nascosto, la mia croce è il mio fradice dolore. Se io sono il cane e tu il mio padrone, non mi togliere ciò che ho conquistato e guarisci le acque del tuo fiume con foglie del mio autunno impazzito.